Oggi c'è molta fila alla cassa. C'è un concerto questo sabato. A casa mia ci sono i miei amici. C'è una fetta di dolce per tutti. In campagna c'è molto vento. Non ci sono più coltelli in cucina. Non c'è nessun ascensore qui. Ci sono due gatti che giocano. Nella mia città non c'è pioggia. C'è una busta sulla mia auto. C'è la musica domani in piazza. Ci sono i tuoi genitori in visita. Dal fioraio ci sono molte piante. C'è tanto posto sull'aereo. Cosa? Cosa stai facendo? Sto facendo una cosa. A cosa pensi? Penso a una cosa bella. Da cosa l'hai capito? È una cosa ovvia. Uomo. C'è un uomo che mi chiede indicazioni. Io sono un uomo gentile e quasi tutti i giorni. È uno sport adatto a un uomo della tua età. Giorno. Ho lavorato tutto il giorno. Di giorno c'è il sole. Di notte la luna. Buongiorno. Come stai oggi? Modo. Non ho modo di finire il lavoro oggi. In qualche modo ce l'ho fatta. Non mi vesto mai in quel modo. Paese. Come si chiama il tuo paese? Lisa viene da un altro paese. Domani ho un impegno giù in paese. Signore. Dov'è Claudia? Nel bagno delle signore. Signore. Un signore molto elegante è inciampato. Buon Natale anche a lei, signore. Ora. Ora ho bisogno di un caffè con il latte. l'appuntamento è tra un'ora esatta. È l'ora di tornare verso casa. Casa. Il mio amico è in casa sua. Ho acquistato una casa nuova. A casa di mia nonna ci sono i dolci. Parte. Ho fatto la mia parte del lavoro. Il mio cugino parte per le vacanze domani. Da qualche parte c'è il mio telefono. Da qualche parte c'è il mio telefono. Essere. Penso di essere molto stanco. Non essere timido. Fai amicizia con lui. Loro sanno essere molto gentili. Avere. Ho appena notato di avere molta fame. Lei è convinta di avere ragione. A volte bisogna avere molta pazienza. Dove sono i miei occhiali? Non li trovo più. I prodotti tipici li trovi in questo negozio. La mia macchina è vecchia. Non la guido più. Claudia in stazione. La vado a prendere. Ho due settimane libere. Le passo in vacanza. La casa al mare. La affittiamo in primavera. Ho molte foto, ma non le guardo molto spesso. Ho un libro nuovo. Lo leggerò questo sabato. Mi piace molto la pizza, ma non la mangio più. I compagni di scuola non li vedo da anni. Bello questo costume. Lo compro subito. Le chiavi le dimentico spesso sul tavolo. L'orologio adesso non lo porto quasi più. Marco mi ha telefonato. Lo richiamo dopo. Mangia la pizza. Mangi la pizza. Inizia a mangiare. Inizia a mangiare. Aspetta qui. Aspetti qui. Apri la porta. Apri la porta. Finisci la mela. Finisca la mela. Cerchi la chiave. Cerca la chiave. Paga il conto. Paghi il conto. Scriva l'e-mail. Scrivi l'e-mail. Chiudi la porta. Chiudi la porta. Chiudi la porta. Dorma. Dormi. Aprite le porte. Aprite le porte. Aprano le porte. Vada a dormire. Vada a dormire. Vai a dormire. Finite di studiare. Finiscano di studiare. Abbi pazienza. Abbi pazienza. Abbi pazienza. stanchi per uscire. Ho mangiato poca pasta a cena. La tua macchina è molto veloce. Quel libro è poco interessante. Sei stato tante volte in città. Oggi abbiamo parecchio da fare. I tuoi figli studiano sempre tanto. Loro fanno molte passeggiate. Quante camicie hai comprato? Ho visto quanti fiori hai a casa. Ha fatto molti sbagli nell'esame. Al parco ci sono tante persone. Sono molto stanco per il viaggio. Questa carne è troppo cotta. Claudia ha tanti gatti a casa. C'è poca gente in giro la notte. Voi leggete molti libri di storia. Non sai quanto sono contento. A scuola si sono iscritti in tanti. Io cantavo. Cantassi. Io facevo. Facessi. Io stavo. Stessi. Lui era. Fosse. Lui cominciava. Cominciasse. Lui leggeva. Leggesse. Io dicevo. Dicessi. Noi bevevamo. Bevessimo. Noi davamo. Dessimo. Io guardavo. Guardassi. Tu capivi. Capissi. Io bevevo. Bevessi. Tu dormivi. Dormissi. Tu vedevi. Vedessi. Tu eri. Fossi. Lei aveva. Avesse. Noi davamo. Dessimo. Lui faceva. Facesse. Voi eravate. Foste. Voi uscivate. Usciste. Lei diceva. Dicesse. Noi sapevamo. Sapessimo. Voi potevate. Poteste. Noi pagavamo. Pagassimo. Voi mangiavate. Mangiaste. Loro arrivavano. Arrivassero. Loro venivano. Venissero. Loro avevano. Avessero. Ecco gli atleti che parteciperanno. Oggi viene solo chi sa nuotare. La situazione che c'è qui è disastrosa. Il libro che mi hai regalato è bello. Il terreno che ho preso era in anticipo. Non mi piace chi dice le bugie. Chi ha visto il film non dica nulla. Mi passi il piatto che sta sul tavolo? La pizza che ho mangiato era buona. Non ricordo chi ha telefonato ieri. Chi lavora tanto viene premiato. I regali che mi hai fatto sono belli. Il film che ho visto era interessante. Ho incontrato Paolo che ti saluta. Non ho capito che stai facendo. Mi chiedo chi sia quell'uomo. Ho scoperto chi ti ha rubato i soldi. Il vestito che hai comprato è costoso. Parlo con chi vuole ascoltarmi. Dimenticavo che sei allergico. Hai detto quello che tutti pensano. Lui è mio cugino che vive a Roma. Chi viene al mare con me? Questa è un'auto che va veloce. Le persone che ridono sono felici. Chi ride è una persona felice. Il blu è il colore che preferisco. Chi lavora la notte guadagna di più. La borsa di Claudia è nuova. Lui va a scuola in macchina. Arrivano dall'Italia lunedì. Guido l'auto del fratello di Claudia. Ci sono venti euro nella scatola. Lui parla col professore domani. L'ho messo sotto il tavolo. Ti chiamo quando arrivo a casa. Dopo cena andiamo in centro. Vado nella macchina di Sara. Andiamo al nuovo cinema. Vivo a Napoli da dieci anni. Ti sei messa un abito da sera. Starò in vacanza per un mese. Ci vediamo al parco alle dieci. Mi trasferisco in una città nuova. Ho lasciato il telefono sul tavolo. Da bambino piangevo spesso. Ritorno dal supermercato. Ho parcheggiato tra due case. Il gatto è sopra il frigo. Mela Tela Gliela Gliela Cela Vela Gliela Gliela Tele Tele Gliele Gliele Cela Vela Gliele Cela Melo Telo Glielo Glielo Celo Vele Glielo Glielo meli, teli, glieli, glieli, celi, veli, glieli mene, tene, gliene, gliene, ce ne, ve ne, gliene andare vai o va, vada, andiamo, andate, vadano avere abbi, abbia, abbiamo, abbiate, abbiano bere bevi, beva, beviamo, bevete, bevano dare dicano facciano scegliere scegli scegli, scelga, scegliamo, scegliete, scelgano stare uscire uscire esci esca usciamo uscite escano venire vieni venga veniamo venite vengano vieni vieni Grazie a tutti.